Passami lo swam, bro. Ya, beginilah cara saya agar hemat dari minyak saat mau ke hutan atau daerah-daerah tertentu. Dengan cara saya lapisi bagian pembukanya ini dengan karet. Saya menggunakan karet ban sepeda punya ukuran untuk anak-anak agar menghematkan kita ke perjalanan jauh. Pesi 80 kg senza oro 20. Se il cazzo di coglione frase te la prendi. Ho un cazzo due coglioni, apri la bocca e te lo prendi. Quella che si vuole zebrino mi tocca. Io la lascio fra con l'acquolina in bocca. C'ho la ganja fra che mamma mia che botta. E la catch spadellata in pentola che bella cotta. Mi sono ascoltato prima Stock e Mad Buddy, poi ascoltato fra ogni pezzo di bassi. Mi chiedevo come facessero gli incastri. Pensavo di non essere all'altezza ma poi ho visto sti scarsi. E allora un tristi donne frate un poker dassi. E clopedrengo che i ragazzi nascon pazzi. Quella bitch voleva che la scopassi, mentre la chiavo mi parla come se l'ascoltassi. Se accendo le canne uso sempre lo zippo. Chiedi alla tua tipa perché giù la zippo. Minchia frate guarda quanto cazzo trippo. C'ho la minchia lunga che mi fa da trip. Se accendo le canne uso sempre lo zippo. Chiedi alla tua tipa perché giù la zippo. Minchia frate guarda quanto cazzo trippo. C'ho la minchia lunga che mi fa da trip. Sposa coi soldi fra i matrimoni. Ma ascolto il giorno che mio padre fuori. Mamma piangeva tipo me giugori tipo lacrimogeni. Come ti trovi bene? Ini adalah karet bawah dari saya bandingkan dari Fortnite agar menghematkan kita untuk perjalanan seperti saat lewat lihat kita ataupun mancing dan lain-lain. Non parlano nemmeno sotto torture, per questo adesso qualcuno il gleno. I soldi vanno e vengono e restano solo i fra. Sei un bastardo se fai soldi e non dimostri parità. Farò soldi in quantità, andrò in posti rari fra. Sì ma costi quel che costi, ti darò ospitalità. Siete un po' sfigati, postumati fra. Già dai post che pubblicate faccio apposta e non sto in corsa con sti babbi qua. Se accendo le canne uso sempre lo zippo. Chiedi alla tua tipa perché ho giù la zip. Minchia frate guarda quanto cazzo trippo. C'ho la minchia lunga che mi fa da trip. Se accendo le canne uso sempre lo zippo. Chiedi alla tua tipa perché ho giù la zip. Minchia frate guarda quanto cazzo trippo. C'ho la minchia lunga che mi fa da trip. Quando cali si qualificata. E ora che sto salendo mi danno la mano. Io la torno solo a chi mi dà una mano. Vorrei solo portare i miei fra lontano. Andare in posti dove non sono mai stato. Passami lo swam, bro. Se accendo le canne uso sempre lo zippo. Chiedi alla tua tipa perché giù la zip. Minchia frate guarda quanto cazzo trippo. C'ho la minchia lunga che mi fa da trip. Se accendo le canne uso sempre lo zippo. Chiedi alla tua tipa perché giù la zip. Minchia frate guarda quanto cazzo trippo. C'ho la minchia lunga che mi fa da trip. Mi fumo tutti i soldi che a lavoro prendi. Pesi 80 kg senza oro 20. Se un cazzo di coglione frase te la prendi. Ho un cazzo e due coglioni, apri la bocca e te lo prendi. Quella che si vuole zebrino mi tocca. Io la lascio fra con l'acquolina in bocca. C'ho la ganja fra che mamma mia che botta. E la catch spadellata in pentola che bella cotta. Mi sono ascoltato prima Stock e Mad Buddy, poi ascoltato fra ogni pezzo di bassi. Mi chiedevo come facessero gli incastri. Pensavo di non essere all'altezza ma poi ho visto sti scarsi. E allora un tristi donne frate un poker dassi. E clopedrengo che i ragazzi nascon pazzi. Quella bitch voleva che la scopassi, mentre la chiavo mi parla come se l'ascoltassi. Se accendo le canne uso sempre lo zippo. Chiedi alla tua tipa perché giù la zip. Minchia frate guarda quanto cazzo trippo. C'ho la minchia lunga che mi fa da trip. Se accendo le canne uso sempre lo zippo. Chiedi alla tua tipa perché giù la zip. Minchia frate guarda quanto cazzo trippo. C'ho la minchia lunga che mi fa da trip. Mi sposo coi soldi fra i miei matrimoni. Ma aspetto il giorno che mio padre fuori. Mamma piangeva tipo me giugori tipo lacrimogeni. Come ti trovi di bene? Come ritrovi le idee? Mi chiedono ma noi ci alziamo, voliamo fra come elicotteri in cielo. Forse perché me ne fotte di meno. Io non faccio rap trap, faccio il pop per intero. Tu sei un culattone, ti fai un po' per intero. E non mi dire che sei vero,
che inculeresti i tuoi fratelli per 50 euro. La fratellanza è oltre me, non parlano nemmeno. Sotto torture, per questo adesso qualcuno è il gleno. I soldi vanno e vengono e restano